Donna per sempre Donna, sei per sempre come il cielo che cambia, o come aria che muove, ma nella carezza e nella forza non strappi mai il pensiero. Donna, sei per sempre in cammino verso la vita, con occhi mai dormienti. Sei colonna e piuma del tempo implacabile, matematica del giorno e letteratura dell'uomo. Donna, sei per sempre nell'amore forte e violento del mondo che crea il tempo, e in te ogni storia si racconta, ma non sarà mai troppo empia senza l'inchiostro nero della tua intensa voce.